0-1 il risultato finale di Don Carlo Misilmeri contro Accademia Trapani. Siamo qui con mister Lobue, vice di mister Napoli. Partiamo subito sulla partita. Tantissime occasioni, c'è tanto rammarico. Assolutamente sì, penso che oggi si sia fatta una partita abbastanza positiva e dispiace per i ragazzi perché credo che hanno dato tutto. Il primo tempo abbiamo fatto una partita, secondo me, anche da entrambe le squadre tatticamente perfetta, dove abbiamo avuto anche delle occasioni per fare gol, ma non abbiamo rischiato nulla. Il secondo tempo siamo entrati, secondo me, fortissimi, dove nei primi 7 minuti abbiamo avuto 3 palle gol limpide e non siamo stati fortunati, perché non posso dire bravi, ma siamo stati un po' sfortunati a non fare gol e credo che sull'unica occasione, sull'unica disattenzione abbiamo preso gol. Un'occasione, quella che lei ha citato, importantissima, ma soprattutto quella di Sannasardo. Tu col portiere, palla fuori. Quanti brividi le sono venuti per quell'azione? Perché poi un'occasione così non è arrivata dopo. Sono entrato quasi in campo io perché pensavo che Vito facesse gol, è stato sfortunato perché lì da fuori possiamo dire tutto, poi dentro il campo i ragazzi erano pure abbastanza stanchi, mancanza di lucidità, è arrivato a tu per tu con il portiere, non ha chiuso bene l'interno piede e purtroppo la palla è andata fuori, però ti dico che se noi penso che se faceva gol lì la partita sarebbe andata diversamente, potevamo vincerla tranquillamente con tutte le difficoltà, con tutte le sfortune, con la stanchezza, che si è vista tanta stanchezza dentro il campo perché i ragazzi hanno dato veramente tutto e non posso che fargli i complimenti. Non deve essere un alibi, però tante assenze quest'oggi. Le assenze purtroppo in questa parte di stagione ci possono stare, purtroppo infortuni che poi non sono infortuni muscolari ma sono infortuni, abbiamo, Aiello con la rappresentativa si è fatta male alla caviglia, David domenica scorsa una botta alla caviglia, sono assenze pesanti perché oggi secondo me uno come David avrebbe spaccato la partita. Adesso invece diamo uno sguardo alla prossima partita contro TD Club Palermo. Anche nella gara di andata avevate perso contro l'Accademia, poi però vi siete rifatti con una prestazione super contro TD Club Palermo. Cercherete di fare la stessa giocata? Assolutamente sì, perché noi ormai abbiamo il nostro campionato e credo che i ragazzi ce la metteranno tutta per finire nel migliore dei modi. Andremo lì a giocarcela tranquillamente perché io dico sempre, come a noi non regala niente nessuno, noi non regaliamo niente a nessuno.